rulcazzo duro io vorrei tornare a lande andiamo a lande è tanto tempo che non ci vado più a lande attivo o passivo? io? attivo dovrebbe essere vuoto qua no c'è un team io non c'è un cazzo eccolo la guanita sta in mezzo all'erba porco demonio questo è il mio ragazzo che ne teco una kill buona e se torna a fare kill dai cazzo non gio non gio non gio non gio non gio in materiali borghormone ok perfetto 20 20 non meno l'altro tizzo e rimanere molto bene quanto a chi è che è il nome del mondo no il nome del posto che c'è bisogno d'aiuto non guarda barca c'è uno dell'erba v ok morto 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 mattina che c'era la pompa è finita la bomba che la blu non è una sensazione del lavoro l'ho fatto il resto da progetti azione verso la sezione deve fare pietruzza più jump ma te lo prendi la città sono persone non è una premenda la pietra mano fa 8 8 8 vabbè vai tra vai tanto non li fai tu se ne vado inserito ah pietruzza più jump capito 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 sembra cioè per fare sta cosa non sono stupidi no vabbè niente vabbè niente ma chi ci sta qua dentro? ci sta qua dentro? ci sta qua dentro? ci sta qua dentro? è bianco? e dai occhiappa del porco diavolo non si chiama proprio eh no due sono a terra uno è morto l'ho ucciso e l'altro è a terra oh ma io l'uciappa in destra mica si chiama è il volume c'è una destra c'è una destra occhio pare una destra più che altro Pettato Uno è sotto Sta salendo E uno è già sopra Pettato due volte Munizioni esaurite Non c'è più munizioni No, no, non ne stiamo Non ne sta tanto faccio schifo No, vai, resta la prova a farcela io Morto Bravo, Matteo Due kill sono fatto sta partita Vieni, Matteo, ti dà le cure Fermo, fermo, fermo Prenditi questo Anche tu, vieni da me, Tempest, prendi questo Due kill boys Inizia ad essere forte, Matteo Sì, fai una gioca più a Dirtstone Sì, sì, che gioco? Oggi ci ho giocato adesso Ha rigido, l'ha riscaricato, Matteo Sì, sì, l'ho riscaricato No, non può Secondo me Hai fatto male Lo so, lo so, però Che vuoi fare? Ti arrabbi troppo Quanto è Matteo Vedi, Matteo Eh, sono delle ombre Sul lago Anche qua davanti a me Eh, loro sono Non sono furbi Se continuano ad andare Sì, fai E dai, chi ha quel porto Lì 55 è blu, io ho fatto Ce la sei, fai occhio Veloce Veloci voi Veloci voi No, perché mi sparo 209 metri 209, sono forti? Un autocolo? Boh, non lo so Ma cazzo hanno fatto 209 metri E dai Ce la fai, Tempest? Di arrivare Che sfiga Questa però Secondo me Un po' di sfortuna Un zuvoi Secondo me È stata un po' Di sfiga Sì Da 209 metri È difficile colpire Era veramente forte Ecco, GN Park Quello che si muove Veloce Che non ci si capisce Un cazzo Quando si muove Si muove più si veloce La vedo La vedo Tanto qua la vince GN Park Sicuro No, Mattè Non la vengo Vabbè, innanzitutto Te tocchi le palle Poi Già fatto Mattè Già toccato È più difficile Vincere adesso Aspetta prima Questi sono forti Che sfiga And there Piеш Ni Che sfiga Che Insecchiappa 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 Bella ma te Vabbè ci hai provato Peccato era l'ultimo vero? Era l'ultimo si Insecchiappa